L'inno si intitola questa terra fortunata consacrata dal tuo sangue e dobbiamo ritornare al 1986 perché in quell'anno infatti gli abitanti di Nicolosi invocarono l'intercessione della martire catanese di Sant'Agata per ottenere la salvezza delle loro abitazioni minacciate da un'eruzione dell'Etna. Lo stesso cardinale Dusme, tercivescovo di Catania, guidò una solenne processione con la reliquia del velo di Sant'Agata per rinvocare l'arresto del fronte labico, cosa che effettivamente successe, quindi tutti gridarono al miracolo e Frontini, sentendo questo evento miracoloso, decise di comporre proprio l'inno che tra qualche istante vi faremo ascoltare. La descrizione è di Daniele Cannavò, l'orchestrazione del maestro Giuseppe Romeo, quindi ascoltiamo tutti insieme questo inno, questa terra fortunata consacrata dal tuo sangue in onore di Sant'Agata. Prego! Grazie! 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 Grazie!